Amici bellini, buongiorno. Chissà se a voi è passata, se siete ancora amareggiati. Per voi è il giorno dopo, per me è ancora la sera prima. Però io vi devo dire che l'amaro non c'è più. Vado lì, vi spiego il perché. Cominciamo. Perché poi ho detto l'amaro, il titolo dovrebbe essere Non brucia più, il giorno dopo non brucia più. Benvenuto Giuseppe Cusatis, come tutti i nuovi iscritti che accorrono in massa e quelli che lasciano i like, che di solito sono i precedenti iscritti che sanno che si deve lasciare lo scarseggiano gli ultimi like. Capisco, perché l'amarezza la capiamo. Però ho guardato la partita. Ecco, dici, ma come non l'hai guardata? Sì, l'ho guardata, ma nella marasma generale della curva di New York non si può capire, non si può analizzare. L'ho riguardata per intero, non gli highlights, e quindi è il risultato questo. Vedete bene, grosse difficoltà a mettere a fuoco, ma insomma, il Napoli non è andato malissimo. Cioè, voglio dire, la Salernitana... Andiamo per ordine. Allora, prima di tutto abbiamo gli screenshot, abbiamo le pagelle, abbiamo tutto. Questo l'abbiamo fatto vedere in live. Il Napoli meritava di fare un paio di gol, la Salernitana non meritava di fare quel gol. L'hanno trovato, bravi loro, sicuramente hanno meritato il pareggio. Pullman, però io devo dire della Salernitana, voglio dirlo subito, Pullman sì, però non hanno poi buttato la palla ve la vivo al parroco. Quando sono usciti bene, anche con passaggi precisi, triangolazioni, non hanno mollato il pallone. Noi con la pressione anche feroce, perché l'abbiamo fatta, molto spesso siamo andati a vuoto perché loro hanno fatto belle triangolazioni. Si possono fare i complimenti alla Salernitana e non c'è dubbio. Però contemporaneamente il Napoli, se è vero che nel primo tempo più affolate, ecco, siamo stati meno tambureggianti, il martello pneumatico che era il Napoli ti portava poi, ti sfiancava e a un certo punto le distanze tra i marcatori si allargavano. Il Napoli è stato meno martello perché manca quella brillantezza, però affolate comunque creava, perché Osimhen di testa 3 volte, Lozano l'ho visto bene, questo è un talking point che ne parleremo dopo per le pagelle, quindi varie parate che ha dovuto fare Ochoa, alcune più facili, alcune più difficili, e anche un tiro da fuori di Anghissà mica male. Questo è il primo tempo, ma adesso passiamo al secondo tempo, perché nel secondo tempo sale in cattedra anche Kvara e si dovrà parlare di Kvara, perché sento dire l'hanno scamato, ma assolutamente no ragazzi. Kvara se n'è andato ancora una volta, come è capitato con Calabria. A un certo punto Kvara la serpentina la fa e va fino in fondo, e ha avuto tantissime occasioni, poi gli è mancata un pochino quella convinzione di dire la metto più lontano sul palo, più lontano, ha tirato un po' centrale. Quello che volevo farvi vedere prima ancora di arrivare alle pagelle e agli screenshot, questo è quello che ci diceva Guido ieri del numero di vittorie. Quella di quest'anno non c'è ancora, ma abbiamo superato, Spalletti ha superato già se stesso, ha superato le vittorie di Gattuso, che ne aveva fatte 24, che mica sono poche, le vittorie di Ancelotti, che erano 24 e mica sono poche, quindi stiamo arrivando al 70, abbiamo raggiunto il 79esimo punto, che era quello anche del secondo posto di Ancelotti. Però quello che bisognava far vedere secondo me è questo, è il perché poi si arriva che potremmo vincere sul divano contro la Lazio, perché il Napoli 79, se la Lazio stecca, ci sono 18 punti a disposizione, è molto semplice, la Lazio deve vincerle tutte e il Napoli deve perderle tutte per andare poi allo spareggio. Cosa improbabile, sapete perché? Non perché il Napoli affronta l'Udinese magari è per una questione proprio, guardate il rendimento, guardate i pallini verdi, guardate il Napoli, che bel filotto che fa, nonostante quei 2 pallini grigi che sono quei 2 pareggi con Lecce e Fiorentina. Fa un filotto il Napoli importante, nessuna squadra in Italia riesce a fare quel filotto di vittorie. Poi si ferma un attimo e poi ricomincia a fare il filotto, poi si ferma un attimo, altre 2 vittorie, si ferma un attimino, vittoria pareggio, insomma il Napoli adesso può anche perderne un'altra, potrebbe poi vincerne un altro paio, può anche pareggiare quella finale, insomma una vittoria
una sconfitta, una vittoria, un pareggio, secondo me questo possiamo aspettarci. Guardate la Lazio, arriva massimo a fare 4 vittorie e poi arriva un pareggio, arriva massimo a fare 3 vittorie e poi arriva un pareggio, altre 4 vittorie e poi 2 sconfitte, quindi è difficile ipotizzare che la Lazio possa fare 6 vittorie consecutive, però lo mettiamo in conto come tutte le cose. Guardate la squadra che invece qualche filotto lo sa fare, che è proprio la Juventus. Guardate quel filotto di, quante ne sono, 8 vittorie consecutive dopo l'inizio un po' ostentato, e poi la 18ª, quel pallino rosso, è proprio la sconfitta pesante contro il Napoli. Poi si riprendono un po', poi steccano qualche partita e adesso stanno in fase negativa. È chiaro che anche la partita col Bologna avevano un'opportunità di mettersi secondi e non ce l'hanno fatta. Passiamo agli screenshot prima di arrivare alle pagelle e alle considerazioni finali, saltando le folate del primo tempo, dove ovviamente ci sono state le occasioni per il Napoli. Qua se ne cadeva proprio il Vesuvio, Zielinski a completare poi il percorso, perché il percorso, a proposito, Claudia, ho messo il crop top bianco finalmente sul fluido.net e io mi sono ordinato il banner di Di Lorenzo e la tazza dell'avena, mi sono ordinato altre cose per me perché non ce la faccio più. Divertitevi, perché magari avete ancora tempo, vi può arrivare il prodotto per quando sarà ufficiale, perché qualcuno sta dicendo perdere con l'Udinese per vincere con la Fiorentina. Non si decide a tavolino, ma tutto può essere, tutto può essere. Se questa rovesciata di Zielinski andava dentro, se ne cadeva tutti i campi flegrei, se ne cadevano da Raspadori a Zielinski che abbraccia Raspadori, impazzisco. Dopodiché questo è il colpo di testa di Olivera, bel cross ad uscire di Raspadori che era appena entrato, Olivera in coccia, come si dice, un po' di fisicità, un po' di altezza ce l'ha il ragazzo, e qua al 61esimo il Napoli praticamente è stato campione d'Italia dal 61esimo fino all'83esimo, quindi per 22 minuti siamo stati campioni d'Italia a tutti gli effetti, con il San Paolo Maradona che finalmente poteva esplodere tutta la felicità, le trombette, le cose. C'è stato sicuramente il tifo che ci doveva stare, era bellissimo il colpo d'occhio dentro e fuori dallo stadio, e ci auguriamo che un domani si possa fare al di là di questa classifica e di questi obiettivi, quando però signor Olivera scende proprio quella tensione, perché più che altro uno poteva accettare lo 0-0 bloccato, la partita stregata, la porta, o ciò che fa i miracoli, capita, mettono il pullman e tu non riesci a segnare, no, stiamo brillanti e non riesci a segnare. Però una volta che avevi segnato l'1-0 tutti quanti abbiamo pensato è fatta, la Salernitana non lo farà il gol, anzi magari si vengono un pochino fuori dal sacco e noi poi in contropiede, e invece no, ci siamo fatti fregare un po' da polli. Però per 22 minuti, 22, il numero di Di Lorenzo, il capitano, non è un caso. Qua facciamo vedere la serpentina di Elmas, che facciamo vedere da dove parte Elmas, che poi si ritroverà. Adesso abbiamo altri screenshot, perché il Napoli dopo l'1-0, bisogna dirlo, non è che si arrende e dice è fatta, anzi preme sull'acceleratore per fare il secondo gol, spinto dallo stadio e spinto dall'entusiasmo, perché bisogna dirlo, dopo la rovesciata di Zielu c'era prima stato un tiro di Kvara alto, la serpentina di Elmas, il giallo tattico di Olivera, quello pure importante, il tiro di Osi parato, Kvara di sinistro che va di poco fuori, Lobo che non tira, e poi arriva il gol di Dia. Ma qui Elmas farà una delle sue serpentine, arriverà fino in fondo e tirerà di sinistro. Ma vediamo il secondo screenshot, dove vedete nella serpentina a un certo punto Elmas si trova circondato dalla famosa gabbia, 4 di loro che lo circondano e lui non se ne fa niente, se ne va, continua la sua corsa e poi concluderà l'azione di poco al lato, col pallone di poco al lato, però molto bene Elmas. E qua il discorso di Elmas mi porta alla prossima formazione, perché qualcosa probabilmente Spalletti lo cambierà e sono in dubbio se metterci Elmas o Raspadori proprio al posto di Kvara. Kvara per me ha giocato bene, ma ha bisogno di un momento di riposo, come l'ho avuto Kim, forzato, e abbiamo ritrovato il Kim fortissimo. Secondo me anche Kvara un'altra partita la deve saltare, perché è forte, riesce comunque a superare l'avversario, si prende le responsabilità, però non sta vedendo la porta come la vede prima, come la vedeva prima, e secondo me lo fai entrare nel secondo tempo e spacca. Credimi Luciano, credimi.
E quindi se abbiamo un Elmas che comunque sta in grande forma, lo puoi mettere a destra, lo puoi mettere a sinistra, dove vuoi tu, un altro che sta in grande forma e che sta entrando bene è Raspadori, anche probabilmente spinto dal gol storico che ha fatto la Juventus, entra bene anche questa volta da sottopunta e comincia a distribuire palloni, a scambiare con Osimhen nello stretto. Qui scambiano a centrocampo e dopodiché vede subito il passaggio ideale per Kvara, che si troverà praticamente da solo, 1 contro 1. Qua è la situazione in cui al 79esimo, come vedete, va al tiro di sinistro, il pallone esce di pochissimo fuori, che peccato. E qui abbiamo le dolenti note, purtroppo non vediamo come si sviluppa questo calcio di punizione, è un fallo anche scemotto di Kvara, si perde un po' di tempo, Osimhen e Kvara dice là dovete mettere il pallone, non avanzate il pallone, ad un certo punto le telecamere vanno proprio sul presidente e ci si perde la battuta, quindi non sappiamo chi era, probabilmente Osi era in barriera e quindi va subito, perché Dia sta così, e quindi questo schema con Dia che dovrebbe stare al centro e invece parte dall'esterno. Lo vedete che Osi qua seguirà il movimento che farà Dia e verrà assaltato secco. Purtroppo Osi, quando voi mi dite ma perché non metti Osi sulla fascia, è perché Osi sulla fascia dovrebbe fare anche fase difensiva e non è proprio nelle sue corde, viene saltato secco, ma dopo ci si potrebbe mettere una pezza, però probabilmente un poco prima di questo momento qui. Se noi allarghiamo l'immagine vediamo che c'è anche Kvara che sta arrivando. Nel momento in cui Dia salta Osimhen riesce a fare 2 o 3 passi prima di arrivare qua in aria. C'era un momento qui dove Kvara avrebbe dovuto stringere con più forza e forse anche Juan Jesus andargli addosso. Spalletti lo dice proprio, andare più feroci e poi fermarsi subito, proprio per evitare eventuali contatti da rigore, perché lì a quel punto se gli vai aggressivo è un po' la marcatura che fanno su Kvara, che fanno su Lozano, gli vanno feroci addosso e poi si fermano, ti disturbano senza far fallo, e qua probabilmente bisognava farlo, perché poi lui qui Dia farà un altro passettino e esploderà il sinistro a giro che finirà lì. Meret secondo me non ci può arrivare, non è neanche il piede suo, ci fanno sapere, fa il gol proprio della domenica alle 3, vabbè che ci dobbiamo. Però io vi devo dire che il Napoli anche lì non è che si è arreso, non è che si è squagliato e non è che si è scoppiato in lacrime e si è disunito. Il Napoli ha ricominciato ad attaccare, infatti dopo il gol di Dia arriva un'altra occasione per Kvara, poi arriva l'occasione pure per Simeone a un certo punto e addirittura Rachmani di testa. Insomma ci abbiamo provato fino alla fine, ecco perché non brucia più, perché non vedo una squadra che ha finito di giocare così. La benzina probabilmente siamo a riserva, però con opportune rotazioni adesso riprendiamo il ritmo, non vi preoccupate proprio, sono serenissimo. Dopo aver rivisto la partita sono più sereno, lo so, ci hanno rovinato un pochino le feste, i programmi così, ma perché fare programmi? Abbiamo avuto un'altra occasione di fare un'analisi tattica approfondita senza gli occhi a cuoricino dello scudetto, sarebbe stato difficile fare analisi e sarà difficile fare analisi, ma noi la faremo perché non ci interessa. E qua vediamo ancora Raspadori che scambia con Osimhen di petto, che poi lascerà la palla a Raspadori di prima servirà ancora a Kvara che poi si libera, e sto terzetto è mica male. Raspadori sottopunta per me ha funzionato bene, per completezza proprio il passaggio che poi Raspadori farà di prima, troverà Kvara in questa zona dopo il colpo di petto di Osi. Bene. Ed è qui che poi Kvara, invece di allargare bene il giro e proprio prendere il secondo palo, il pallone finirà un po' centrale e sarà facile per Ochoa, che magari non le blocca, però i riflessi ce li ha e ci arriva facile su questa palla. È un po' il tiro della paura di buttarla fuori, e quindi almeno prendi la porta, che è una cosa che noi apprezziamo. Prendi la porta e poi vedi se il portiere fa magari una paperotta. Il portiere la paperotta questa oggi non la faceva, e quindi un pochino il tiro di chi non me la far tirare fuori, non mi prendo la responsabilità, però la responsabilità lui se le prende quando deve puntarne 2 o 3 e molto spesso va pure fino in fondo e ci riesce, quindi bene anche Kvara. Andiamo ai voti. Allora, è presto detto ragazzi, perché Meret che gli dobbiamo dare? Gli do 5,5, ma non perché il gol sia colpa sua, perché nel primo tempo la Salernitana ha fatto un cross e l'ho visto un pochino in difficoltà, invece di bloccarla in presa alta la smanaccia e crea un pochino di apprensione, nemmeno tanta, però ci crea un pochino di apprensione solide queste uscite alte. Niente di che, va bene così. Di Lorenzo 6, un pochino bloccato, forse anche l'emozione del giorno, non riesce a dare anche in fase offensiva
quello che di solito ci ha dato. Idem si dica per Rachmani, li controllano bene i vari attaccanti, non è che crea nulla la Salernitana, però Rachmani prova con qualche lancio lungo, a volte ci riesce e a volte no. Ancora meglio probabilmente Kim, che si prende qualche licenza e crea dei pericoli. 6,5 per Kim, e mi è sembrato attentissimo, è ritornato in grandissima forma Kim, quello là, Kim che non lo superi neanche per sbaglio. Olivera gli diamo 7, il gol lo fa, poi comincia con una prima ammonizione che è un fallo tattico e poi una seconda dove rischia qualcosina, è costretto Spalletti, mi facevate ragionare anche voi in live che Spalletti è costretto a toglierlo perché forse l'adrenalina stava salendo e rischiavi di rimanere in 10. Si mette Juan Jesus, che si può dire poteva accorciare, sicuramente sì, ma probabilmente anche Olivera avrebbe fatto lo stesso, non lo possiamo sapere. Quindi 7 per Olivera, che stava per fare con lo scudetto, mamma mia. 6,5 Anghissà, abbastanza bene, e gli ha anche il pregio di provarci da fuori un paio di volte. Una volta fa una bella parata show, bene anche Lobotka, che ha giocato bene, è arrivato fino in fondo, gli è mancato il voler provare il tiro, molto spesso volevamo entrare col pallone in porta. A Zielinski do 6, qualcosina in più ce lo doveva far vedere. Do 6,5 invece a Lozano, che ci fa vedere fase difensiva e anche fase offensiva abbastanza vivace. Come do 6,5 ad Osimhen, che comunque si è dannato, non trova il gol nelle ultime giornate, però sta tornando in forma e quindi ce li farà vedere qualche altro gol prima della fine del campionato. A Kvara do 6, perché Kvara può essere da 9 sempre, ma se non segna si arriva al 6 e comunque merita, perché lo spirito, ha fatto anche pressing molto alto, lo vuole fare, si prende responsabilità. A Kvara do 6. Bene chi sono entrati, bene Elmas, voglio dare proprio un 7 a Raspadori, che mi pare che sia entrato proprio bene. 6,5 ad Elmas e 7 a Raspadori. JJ senza voto. Simeone pure quasi meritava un 10. Simeone stava segnando l'ultima a tutto, e Ndombele non si vede proprio. Per completezza, quando ci saranno i cambi, Raspadori va qui, Elmas rimane qui, dopodiché quando entrerà Ndombele resterà qui ed Elmas verrà dirottato a centrocampo con Simeone a 2 con Osimhen e Raspadori che agirà un pochino più sulla destra. Quindi a 2 Elmas Ndombele, un esperimento da non rivedere mai più nella vita, perché non c'è proprio bisogno di farlo. Penso che da New York Valerio Fluidu è tutto, abbiamo solamente rimandato il rimandabile. Si potrebbe vincere mercoledì e veniamo e voi state tuned. Si potrebbe vincere con un pareggio, basta un pareggio per non farci beccare più con l'Udinese, però sarebbe anche carino vincere, sarebbe carino mettere dei punti, fare il record dei record possibile, immagina, perché abbiamo un record nostro personale che non è della Serie A da raggiungere, e tante altre cose belle, emozioni, e il percorso è anche questo, che tu dici l'ho preso, non l'ho preso, il fiocco, ve lo ricordate il fiocco alla dell'Agna, pensavi di averle prese, invece il coso gira, oppure stai in testa, no? Quando stavi in testa col fiocco, il dragone teneva quella cosa là e rimbalzava il pallone, quindi stare in testa con il fiocco non lo prendevi mai, ma il Napoli lo prende, date il tempo al tempo, il Napoli lo prende il fiocco. Sembra una parrucca, ma non è vero, perché vedi cambia. Ma no, che meraviglia, io me li fai. Sono Saveri da soli. Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti, di cortesia, perché questo è l'anno. Avete lasciato i like. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.